La poesia Mare, anch'essa tratta dalla mia prima raccolta Acini d'anima, intende costituire un'allegoria dell'ispirazione poetica. Il moto ondoso, languido, increspante, vorticoso, infine sfinito, mi sembra che ben si possa assimilare ai moti dell'animo. Tavola sei nella canicola estiva, quando l'acqua languisce e con stanca spuma d'onda la tua costa lambisce. Pigramente t'insapora di salsedine la sponda, ma aspirare di brezza ti spumeggi e cresta ti s'increspa. E se vento incalza ti incapricci e inizi la tua danza, sino a farti tant'alto da sfiorare ala di chi, migrando sul tuo corpo trasvola. Poi affranto distendi le tue spoglie lungo il ciglio, e se mano ti sfiora timido ritrai l'onda, come fa pudica la mimosa. Acme e baratro, così l'ispirazione che a cuor bisbiglia e l'animo da quieto turbina e poi sfavilla, per cadere sfinito e infine morire in un lungo, interminabile sbadiglio.